Questa è la Serie B-Win. 4 mesi dopo la semifinale playoff vinta per salire in Serie A, il Varese ritrova il Verona in un match che vale la 6ª giornata del campionato Serie B-Win. C'è l'ex Carrozza nel tridente di Mandorlini con Juanito Gomez e Caccia. Castori sceglie Momente con Ebagua, inizialmente in panchina. Arbitra Baracani di Firenze. È una bella partita quella che si disputa all'Ossola, merito soprattutto degli ospiti, anche se l'inizio è tutto del Varese. Momente sbuca dopo la punizione di Zecchin. Non arriva il gol dell'1-0, ancora un colpo di testa al minuto 9, Cone per Eusepi. Va vicino al gol l'attaccante cresciuto con la maglia della Lazio. Si sveglia il Verona al minuto 11, iniziativa di Juanito, cerca Caccia, l'anticipo di Bressan. Ancora Verona a metà del primo tempo, Laner, il colpo di testa. Non arriva il gol dell'1-0, poi Juanito Gomez, siamo alla mezz'ora, palla che finisce a rimorchio per Alfredsson, prende la mira l'islandese. Non arriva il gol dell'1-0. Non arriva nemmeno sul destro di Carrozza, tenuto lì da Bressan. Arriva al minuto 36 il Laner in verticale per Caccia, è freddo davanti a Bressan, tocco sotto, terzo gol in campionato per l'attaccante diventato grande con la maglia del Piacenza. È bravo a vedere Bressan e a batterlo con il tocco morbido. Prima della chiusura del tempo ci prova ancora Caccia, resiste al ritorno di Cone, alza troppo però il suo destro. Il Varese si sveglia nel finale con Carrozzieri in mischia, senza problemi Rafael, si va a riposo sull'1-0 Verona. Nella ripresa gioca quasi solo la squadra di Mandorlini, che sfiora il gol al minuto 49, palla che arriva sul sinistro di Juanito Gomez, se la porta sul destro ma non c'entra i pali di Bressan. Ci prova allora Momente, un grande numero su Juanito Gomez, calcia però male da lontano l'attaccante cresciuto con la maglia dell'Inter. Poi Caccia da 25 metri, Bressan non è perfetto nell'intervento, arriva il gol numero 2 di Caccia in questo match. Gol numero 2 del Verona, quarto centro in campionato per Caccia, l'anno scorso a segno 11 volte con la maglia del Padova. Poi Ebagua entrato dalla panchina, meraviglioso il Rafael anche sulla ribattuta di Nadarevic. Grande intervento del portiere del Verona che si ripete un minuto più tardi al 67esimo, sempre su Giulio Ebagua. Rientra in partita il Varese, allora il Verona la chiude, l'errore da parte di Corti. Martigno fa tutto bene, palla in mezzo per Caccia che deve solo spingere. 3-0 Verona, è il quinto gol in campionato per Daniele Caccia. Grande lavoro di Martigno, schierato sulla corsia di sinistra di difesa. Lo stesso Martigno nel finale prova a pescare il jolly da lontano, conclusione però che finisce in curva. Vince comunque il Verona 3-0 per la prima volta nella storia. Il Verona vince a Varese, sale a quota 12 punti al terzo posto in classifica, a -4 dalla capolista Sassuolo.